Un episodio per sbloccare il match ma nessuno prevederebbe mai questo autogol clamoroso di Pippo Perrucchini Il dribbling su Moreo per riportare il pallone sul sinistro, lo butta in porta il portiere dell'Ascoli Infortunio davvero incredibile, quello di Perrucchini che subito si dispera, prova a dargli forza Vivarini, è una bella scena